A Ficcan, Francia, una processione, aperta da un'immagine della Vergine, inaugura la stagione in cui i pescatori riprendono il mare. Modelli di navi, di vellieri, di pescherecci dell'oceano portati a spalle dai giovani. Su un provvisorio orizzonte di case, vie e piazze si profilano rimpiccioliti quali apparivano agli sguardi di chi li vedeva allontanarsi verso le leggende e le ricchezze del mare. Dal cimescovo di Rouen benedice acqua e imbarcazioni uomini. Poi dal silenzio della preghiera si destano i fischi delle sirene. Cordami e alberature fremono nel presagio dei venti. Il molo ormai deserto pare un lungo braccio che risponda ai saluti dei partenti.